La bella signorina La bella signorina La bella signorina La bella signorina Rufo, barba bilippolo La bella signorina La bella signorina Dopo aver mangiato, mangiato e benvenuto, mi fa vedere il puto, il puto del capito. Dopo aver mangiato, mangiato e benvenuto, mi fa vedere il puto, il puto del capito. Non dubbidi, signora, sono vecchio dei mestieri, mi fa vedere il puto del capito, il puto del capito. Non dubbidi, signora, sono vecchio dei mestieri, mi fa vedere il puto del capito, il puto del capito. Non dubbidi, signora, sono vecchio dei mestieri, mi fa vedere il puto del capito. Non dubbidi, signora, sono vecchio dei mestieri, mi fa vedere il puto del capito. Non dubbidi, signora, sono vecchio dei mestieri, mi fa vedere il puto del capito, il puto del capito. Grazie